starò solo a guardare. Mi metterò seduto con lo sguardo fisso su di te, perché ho imparato ad aspettare. Sono due giorni che camminiamo rimenti sopra il cielo. E provo adesso che ci penso, mi ricordo quante volte non ti ho perso per un pelo. Ma solo con te. Ma tu non ho bisogno neanche di pensare. Svegliarsi la mattina. Una storia nessuno sa come andrà. Su di spiazzi ogni volta che mi guardi, mi parli, pensi ai tuoi traguardi. Lo voglio fare davvero, basta un attimo. Lo voglio fare davvero se so che io non c'è situazione che spaventa. Solo con te quella voglia che mi torna. La canzone degli Zero Assoluto, quale sapete? Questa è estate strana che mi porta ancora con te. Questo è l'ultimo singolo. Da quando non mi hai più cercato mi sembra molto più difficile. Credevo di essere più forte di quella sera e tutte le parole, ed è bastato un solo sguardo. Solo una volta non lo scordi più. Rincontrarsi nei pensieri più, ritrovarsi come ieri. Anche se non può più tornare, basta una volta e non lo scordi più. Quella sera tutte le parole più. Credi sia stato un piano studiato per farti del male. Se tu di sicuro tu sei stata più sincera nel dire le cose. E ora che vuoi? Siete riusciti a vedere i due cantanti? Un po'. Cioè, subito, poi se ne sono andati. Ecco, ma voi siete, diciamo, dietro il palco, vi basta solo vederle arrivare, basta? No, aspettiamo anche loro autografo. Ecco, ma non andate adesso dall'altra parte a sentire le canzoni, li aspettate qua quando escono? Aspettiamo qua quando escono e poi facciamo il giro dall'altro lato. Sperando di trovare il posto, ma non lo troveremo sicuramente. Sei pronta con la carta e la penna per l'autografo, vero? Sicuramente, questo sì. Uno, due, tre! Potete fare di meglio, ragazzi, più potente, c'è una cosa proprio un po' più profondo. Adesso, più profondo. Uno, due, tre! Ecco, devo dire decisamente va meglio. Fate, ci aggiungete anche la testa per fuori così. Le capocciate, perché ho visto gente proprio. Danilo, ci aiuti anche tu. Sì. Altri tutti anche con la testa, ragazzi, mi raccomando, proprio così. Uno, due, tre. Basta. Sta per arrivare l'ultimo ritornello, ragazzi. Qui dovete dare tutto. Dovete cantare come pazzi. Prendete respiro. Prego. Rilassatevi.
Allora, queste ragazze, tanta attesa, alla fine siete riuscite ad avere l'autografo? Alla fine non ci siamo riuscite, però speriamo di poter avere l'autografo dopo. Quindi aspetterete sino alla fine del concerto, tu? Aspettiamo anche le foto se ci riusciamo. Infatti. Questa ragazza è stata invece più fortunata, non ha avuto l'autografo, ha avuto però che cosa? Un bacio, ho avuto un bacio da Izzer Assoluto. Ti racconti come sei riuscita a baciare Thomas, mi pare, no? Ho avuto tanti sacrifici, doveva fare 3 ore per entrare, poi alla fine sono entrata. Un sacrificio grande, vero? Sì, sì, grandissimo. Ma adesso ti senti, rispetto alle altre ragazze, più fortunata, come? Sì, sì, più fortunata, felice. La canzone che stiamo per fare ha una certa età, come Thomas più o meno, cioè più o meno gli anni di Thomas, cioè. Vediamo se qualcuno di voi la sa, vediamo, maestri. Il cielo che ho lasciato è lo stesso che ritrovo tutto l'anno qua. Tutto era al suo posto, quasi ad aspettare che noi ritornassi qua. Da sola, quasi a ritardare il momento di lanciarmi nella mischia. Ma so che la sera tutto funziona e che se cerchi una risposta forse ti arriva. È l'atmosfera che ti trasporta verso la voglia che ti torna un'altra volta. Meglio la sera fuori dal mondo, mentre il mondo mi gira tutto intorno. Pensa a quello che mi aspetta e questa sera che mi gusto senza fretta. Per ogni giorno che passerò spero che possa riavere questa voglia che ho, visto che so che questo cielo si dimentica. E troppo in fretta, ma so che prima o poi passerà stasera e che tutto ritornerà. Thomas, quest'anno credo che per voi questa estate sia un po' particolare, il nuovo singolo, il tour, c'è questa canzone dedicata a questa strana estate. Dite perché volete carpire il lato malinconico dell'estate, in che senso? Beh, è una strana estate, ammetto. Siamo soliti carpire il lato malinconico in generale. Quest'anno abbiamo voluto raccontare l'estate un po' diversa, diciamo anche un po' più sospesa, diciamo, dai ritmi quelli magari urbani invernali, però la verità è che poi vieni qua e poi è un'estate meravigliosa. Matteo, 4 libri, programmi radiofonici, tanto successo, ma siamo sicuri che nei tuoi interessi c'è sempre la canzone al primo posto? Rischiamo
di rompere questo sodalizio e tu magari vai in qualche altro lido importante. Carlo, oggi da qui, da oggi si rompe questo sodalizio? No, non è vero assolutamente, cioè la musica è la prima passione ed è la cosa che spinge poi tutto il resto, che rende tutto il resto assolutamente divertente da fare, perché sennò lo sarebbe molto meno. Invece così nasce veramente con una spontaneità e con una necessità soprattutto. Quindi solo musica, canzone e basta? Musica, canzoni, libri, programmi televisivi, radio, tutto quello che ci viene per ci passano. Di essere più forte di quella sera, tutte le parole. E è bastato solo uno sguardo. Solo una volta non lo scordo. Ricordarsi nei pensieri. Ritrovarsi come ieri. Anche se non può più tornare. Basta una volta non lo scordi. Quella sera è tutte le parole. Tutti con le braccia, forza. Per concludere, i vostri testi sono stati definiti recentemente più credibili. In che senso? Perché andate in maniera più diretta tra i giovani? Io credo che sia una questione di passaggi. Sono sempre stati credibili in proporzione all'età che avevamo anche io e Thomas. Oggi ne abbiamo 33 e 34. E quindi siamo più credibili. E forse siamo più credibili proprio come uomini. Speriamo. Forse partirò. Poi! Dai, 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 dai.
saluto ai telespettatori di TVA. Ciao. Buona estate, strana ovviamente perché... Arriverà qualcuno che si prenderà il mio posto, allora io starò solo a guardare. Mi metterò seduto con lo sguardo fisso su di te perché ho imparato ad aspettare. Sono due giorni che camminiamo prementi sopra il cielo. E prova adesso che ci penso, mi ricordo quante volte non ti ho perso per un pezzo.